Non sai, non per i video, fammi fare un fight contro Samurai, vieni qui No Samurai, non far nulla, non mostrare nulla Non mostrare nulla, cioè Dove stai Dario, qua? In mezzo, mid, mid Ah, eccoti 1600 spettatori 100 spettatori su Mordeaux Non sono quasi tutti quelli di Leo Ma c'hai la mazza, minchia Da due colpi, quella roba lì Ecco, senti già, si lamenta No, no, eh Eh, Leo Leo non, fresco ancora Masa Ma c'è honor o non c'è honor? Eh, come vuole dire Con honor, sì, dai No, io direi no Cioè, boh Ognuno se la gioca come cazzo vuole in quel round lì Senti, io subito Minchia, Samurai sta facendo quel Si mette a correre con la faccia bassa e spamma i colpi, Dario Ah, è la roba più honor possibile, quella Ok, perfetto No, no, ragazzi, no, honor, dai Libero Dove sei Leo? Dove sei tu? Vieni qui al centro Best of 11, ragazzi, eh No, questo è Ottagua Raga, chi non gioca si allontana Ok, Masarone, Samurai dall'altro lato Da che l'altro? Eh, dall'altro, dall'altro angolo Masa Ci sei? Ci sono Vai Dai, gloria Prima round, 3, 2, 1, via Che è questo qua? Masa Zio No Dai No, da 10, no, da 10 1 a 0, via Killami, killami che sono senza vita Così, no, dai, con oro Dio, no, no, abbiamo detto senza onore Avete detto no, honor Ma che cazzo vuoi? 1 a 0, via Oh, minchia, zio, Masarone non riusciva ad ammazzarlo, giuro Ma facciamo il primo che arriva a 10 a prescindere A 10, dai Siamo pronti? Via Primo che arriva a 10 Zio, ma 2 a 0, via 2 a 0, via Via 2 a 0 per noi Primo che arriva a 10 abbiamo detto, quindi Oh Mazzarone, bro Bro, ma mi hanno fatto in due Vai, samurai Via 3 a 0 Nooo Vamos, 3 a 0 Cazzo, ma adesso mi hanno attaccato in due E questi mazzarone, allo stanno Eh, Masarone, il pollo, mi ha givappato e è andato a picchiarti da dietro Che faccia di me Non l'ho acchiappato per il collo subito, zio Però l'ho visto Via 3 a 0 Nooo Via Vanno 3 a 0, via Vanno 3 a 0, via Vai Morto No, ma dai Dai 5 a 0, via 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 Sto facendo tutto, tutto Leo Ma cosa stai dicendo? Che il mio me lo killo sempre A parte prima A parte prima Che sono morto Perché mi avete Hittato in due Vamos, via Via 6 a 0, vamos 6 a 0 Vabbè, siamo 6 a 0 Non mi piace Cioè non ha senso Ma capito Obero Ma tu non puoi cambiare le robe Quando le accetti Ma a parte che te le stai giocando Tutte 1 v 1, zio Cioè Solo 1 Forse 1 o 2 round C'è stato No Guarda che puoi cambeccare Visto che si arriva a 10 Potete cambeccare ancora Fosse una besta file Non avremmo già vinto Però Siamo pronti? Vai Siamo pronti Vai Via Bro, al martello Masa One shot Ma ti hai fatto scoprire da Masarone subito, zio? Eh, al martello Ma one shotato One shotato in testa 6 a 1, 6 a 1 Vai, vai, vai Prenditi Samurai 3, 2, 1 Via Minchia Minchia, bro Mi ha ucciso Mi ha ucciso ancora Vai, Masa Vai, Masa 7 a 1 Bravo Minchia, te lo ti sta trombando Masa Zio, non ri- Eh, non ri- Il maglio non riesco Prima lo stavo scopando Tutti i fight Il maglio non riesco a contrastarlo io, cioè Bro Ma fatto Cristo di un dio Eh, minchia, però dai, hai rotto il cazzo Ma stai vivi No, a parte che allo start Ne ha avuto due addosso, cioè Grazie, riccione per il giotto Grazie, bro Mi hanno sparato Mi hanno colpito in due E poi Masa mi ha ucciso scubbito Con un colpo di merda Zio, ma se erano in due a colpirmi adesso, cioè Morto Samu Una puttana schifosa Dai, 8 a 2 Samurai posso dire che sei proprio abbastanza deludente Mannaggia te Pronti? Ma zio, ma smetica Samurai Che sei fatto accocciare due giorni E il diablo Ti sei fatto accocciare Io sono tutto il giorno su Su diablo Ma fatto Il one shot però Eh, vabbè Mi cagliare rotto il cazzo Te lo giuro Ho capito Ma posso morire prima o poi? Cioè, minchia Tanto siamo 7 a 2 7 a 3 8 a 2 8 a 3 8 a 3 8 a 3 Minchia Dare fisso morto, raga Giuro Sì, ho fisso Cioè Letteramente la parità carriata da Leo Ma non è vero Ma non mi cagate il cazzo Morto? Via 9 a 3 9 a 2 Via 9 a 3 9 a 3 9 a 3 Dai, facciamo chi arriva prima a 15 Dai, diamogli un po' di scanto No, basta, minchia Cioè, giuro Non ce la faccio più a giocarci già Minchia Mi stanno andando assieme gli occhi Basta, minchia Solo le finte sa fare, Dario Eh, che cazzo vuoi? Vuoi che è? Non ti è arrivato il mio colpo? È one shot 10 a 3 Via, in posizione Samurai in due round Non mi ha dato un hit Come è possibile Che Samurai si è fatto accocciare Giorni interi Per il file contro Dario Che si è appena collegato Letteralmente Morto Solo le finte fa Solo le cazzo di finte di merda No, zio Eh, bro Hai hitato me No, sono rientrato Lo sbaglio No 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 11 a 3 Via, in posizione Brinchia, bro Ma fatto, ma se è one shot Madonna mia 12 a 3 Minchia, giuro Sto martello Io lo odio Non riesco Ma poi non mi sembra Ti lascio da chiunque Muori Samurai Vai, c'è Eh, muori 12 a 3 Ma colpa mia M'ha fatto, m'ha fatto, m'ha fatto Eh, zio Mori subito Ti giuro Mori subito, bro Eh, il primo colpo Me l'ha dato a tradimento Samurai 3 a 4 Ammazzami Comunque entrambi usano Mazz, robe che danno due colpo Ma Lenny l'hai pagato per il coaching Ma va 3 a 4 Via Brinchia, 2 addosso Il Samurai l'ha dato tutti I got pain? Oh Samurai pay A Torrinci a 4 Lenny A Torrinci a 4 Mamma mia For the coaching Bro, ne ho due addosso Cioè Però, porco d'inci, Leo Con quel maiale di merda Samurai preso me Eh, vai Eh, quanto siamo? 14 a 5, giusto? A 6 è un cazzo, bro A 6 Dai, chiudiamo sta partita Guarda che andiamo su zombie, dai No, mi ha disarmato Minchia Minchia, dai Comunque mori sempre, bro 14 a 7 Ho capito Ma se mi disarma Cosa devo fare? Perché spammi, bro Ti disarma perché spammi Cioè, non è che ti disarma a caso Perché spammi 14 a 7, dai Mazzarone mi ha shottato Non ci credo Un colpo mi ha dato È one shot this on Mazza, zio Ha shottato anche me, zio Vai, vai, vai Oh, non ho preso un colpo Da nessuno di voi Ma dove ne ha shottato entrambi, zio? Eh, zio, ma quelle armi Sono una merda, giuro Minchia Ho già capito cosa fa Mazzarone No No Bravo Ho vinto, dai No Pagate, dai Pagate, pagate Vabbè Eh, io e te Samu Poi ci organizziamo in privato Lenny Masa, tu organizzati con Leo Io mi organizzo con Sono il miglior skill, bro Destroy me, come on Don Samurai Tu è il miglior beast A meno che non vuole qualcos'altro Ti vuole il vuoto Eh, raga, che cazzo c'è l'ho mai Mi si apre questa merda Troppa, droppa, droppa Vabbè, quindi Mazzarone droppa a me Perfetto Sì, sì Non erano 20, scusate Io sapevo che erano 100 Sì, erano 100 se vincevamo noi Dario Vai con Lenny, Leo Non è una con Lenny Eh, voglio vedere Mi ha detto che è un diavolo